Mark Webber, nell'ultimo Gran Premio della stagione sull'autodromo José Carlos Pace, situato nel sobborgo di Interlagos della città di San Paolo in Brasile, ha preceduto il campione del mondo Sebastian Vettel. La stagione 2011 si è chiusa con una doppietta della Red Bull. Al terzo posto è giunto Jenson Button con la McLaren, alle spalle del quale si sono piazzate le due Ferrari di Fernando Alonso e Felipe Massa. Il pilota tedesco Sebastian Vettel si era aggiudicato anche l'ultima pole position dell'anno, diventando primatista assoluto con 15 partenze al palo, una in più di Nigel Mansell che deteneva il record dal 1992, ma allora si disputavano meno gare in una stagione. La Carrera Cup Night si è svolta sabato 26 novembre nella splendida cornice del nuovo centro Porsche Milano Nord, la moderna struttura ultimata in questi giorni che sarà inaugurata ufficialmente il prossimo 3 dicembre. Nel corso della serata di gara il pilota Alessandro Balzan dell'Ebi Motor Centro Porsche Varese è stato proclamato per la terza volta campione della Carrera Cup Italia. Riconoscimenti sono andati anche a Ebi Motor per la classifica team, Marco Mappelli del Centro Porsche Varese, leader dell'Under 25, e Angelo Proietti dell'Antonelli Motorsport che ha centrato la Michelin Cup riservata ai gentleman driver. Domenica 4 dicembre al Motor Show ci sarà un appendice alla stagione 2011 con la disputa della Special Race, a cui parteciperanno 8 protagonisti del monomarca riservata alle 911 GT3 Cup. Sono salite a 48 le anteprime delle case auto che mostreranno nell'edizione 2011 del Motor Show le loro novità. In programma il Motor Show a Bologna Fiere dal 3 all'11 dicembre. Diventa dunque ancora più ricco l'appuntamento con le novità del mercato, con le novità arrivate. Diventano quindi 8 le anteprime mondiali, mentre 6 sono i debutti europei e 34 le anteprime nazionali. Alle anteprime già presenti Abarth Punto Scorpione, Abarth 595 competizione, Abarth 595 turismo, Abarth 695 assetto corse, Blovcar DR1S e Lancia Y Black Red, va ad aggiungersi la Renault Laguna Coupé Monaco GP, l'esemplare numero 1 di una serie limitata Italia. Le altre 4 ultime arrivate sono anteprime nazionali presentate da Audi, Renault e Skoda. Nell'ambito della 36esima edizione del Motor Show, infatti, il pubblico italiano potrà vedere per la prima volta l'Audi S6 Avant, Audi S8 e la nuova Renault Twingo e Skoda Mission L. La Ducati ha ufficializzato in occasione di EICMA, il salone di Milano dedicato al settore motociclistico, il programma del World Ducati Week che si svolgerà dal 21 al 24 giugno 2012 al Misano World Circuit. Questa manifestazione venne organizzata per la prima volta nel 1998 per chiamare a raccolta tutta la community international dei ducatisti e celebrare la comune passione per le rosse di Borgo Panigale. L'ultima edizione del 2010, tenuta sul circuito di Misano, ha visto la presenza di circa 60.000 ducatisti nei 4 giorni provenienti da tutti e 5 i continenti in rappresentanza di 28 nazioni del mondo. Per l'edizione del 2012 la ricetta è pista, spettacoli, pilota, gare, musica, ma soprattutto tantissime moto e motocicli da ogni parte del mondo. Ancora una volta il pianeta rosso per 4 giorni colonizzerà non solo il circuito ma tutta la riviera romagnola.